Tutto è bene, quel che finisce bene. Finché ci è vita, ci aspettare potere, viene quello che vuole. Roma non fu fatta in un giorno. A cozzia, a cozzia, si scava la pietra. E mi ricorda, il gatto orincioso diventa leone. Buona Pasqua, stare a casa. Buona Pasqua, stare a casa.